Signore Gesù Cristo, nel vederti accusato ingiustamente, mi sento anch'io tra gli ingiusti accusatori. Donami la Tua giustizia. Gesù, nel vederti flagellato, mi sento anch'io tra i flagellatori. Donami la vera purezza del cuore. Gesù, nel vederti derise e coronato di spine, mi sento anch'io uno scarnitore superficiale e superbo. Donami l'umiltà. Gesù, nel vederti inchiodato sul duro legno della croce, mi sento anch'io tra coloro che Ti crocifigono. Donami la libertà interiore. Gesù, nel vederti morire in quel modo, mi sento molto egoista. Donami il Tuo amore affinché possa risorgere con Te l'ultimo giorno. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.